Ma vorrei dire una cosa che a me un po' è dispiaciuta, non è dispiaciuta perché il comune di Udine chiaramente ha un colore politico diverso da quello della maggioranza regionale, ma perché è un quartiere dei cittadini, che deve essere restituito ai cittadini, deve essere restituito alla tranquillità, alla collettività. E penso che quando su 1300, no? 1340 milioni se ne danno 20 alla città, insomma ex capoluogo di provincia, della provincia più grande della regione. Capisco il gioco politico, capisco maggioranza, minoranza, a parte che noi non siamo la minoranza in regione, noi siamo la maggioranza di una città che dialoga con le altre istituzioni regionali, territoriali, nazionali. Poi quelli che ci rimettono sono i cittadini, non è che fa un dispetto a me, fa un dispetto ai cittadini. Ecco, quindi io non vorrei che poi fossero i cittadini a rimetterci perché si dice hanno comunicato su WhatsApp. Non è assolutamente vero, ci sono stati mesi di interlocuzioni. Ecco, quindi un conto è la dialettica democratica che è giusta, ci sta, meno male che c'è tra maggioranza e minoranza in regione e tra minoranza e maggioranza in comune a Udine. Dopodiché invece i rapporti istituzionali dovrebbero essere un'altra cosa, secondo me vanno mantenuti e trattati in un modo diverso. Al di là delle differenze di colori o quant'altro, è qualcosa che secondo me non fa bene all'intera regione? Ma assolutamente sì, io credo che il dialogo sia alla base di tutto, perché indifferentemente da quali siano i colori delle bandiere, credo che tutti noi, perlomeno gli amministratori locali sicuramente, e conoscendo qualche amministratore regionale sono convinto che sia così anche per la regione, abbiamo un obiettivo unico che è quello di amministrare per il nostro territorio. Quindi se l'obiettivo vuole essere migliorare la qualità di vita dei nostri cittadini, credo che il dialogo sia alla base. È l'incapacità di progettare, l'incapacità di programmare. Ecco, io credo che parallelamente ci siano due temi fondamentali che sono appunto lavorare in emergenza e programmare. Quindi capita l'emergenza, in questo caso la sicurezza, o capita l'emergenza nel caso di un comune più piccolo lo sfalcio d'erba. Okay? Certo. Bisogna risolvere l'emergenza perché ovviamente i cittadini hanno bisogno di risposte, ma dall'altra parte bisogna parallelamente lavorare affinché il problema non si ripresenti o si ripresenti in maniera ridotta.